Sì! Devo ripenere un attimo la mano! Chiaro! Ah però! Sì! Ah! Ma avevo corso così prima! Ah! Race! Sì! Perché vedi i margini, no? Uh-huh! Vai! Sì! E' una volta di parla pista! Mmm! Normal eh! Prima buita treffa! Questa non mi fido tanto, ma devo tenerla giù, sennò... Chiaro! Non mi fido più di tanto perché mi finisci mi dimenti! Mi spiace! No no, ma va tranquillo! C'è! No no! Mi sembra freddamento! e si fa paura anche